Ciao a tutti amici, eccoci qua in questo nuovo video. Come vi ho detto prima, andremo a fare un secondo video. Allora, facciamo uno slime. Allora, ci serve questo qui, vedete bene, zucchero, una ciotolina e un cucchiaio per mescolare. Allora, devo mettere un po' di questo qui, però poco, perché poi con lo zucchero si va a fare di più. Allora, perfetto. Questo quindi lo metto in lato. Dopo vado a mettere lo zucchero. Però 2 cucchiai servono, uno per lo zucchero e un altro per mescolare. Allora andiamo a mettere poco zucchero per addensare. Andiamo a mischiare. Allora, zucchero giallo non serve perché non esce niente, serve a forza questo bianco, sì, questo zucchero bianco. Ecco, andiamo a mettere sempre poco. Se no, se si va a mettere quello lì giallo, come si chiama, si va a mettere in congelatore per 2 ore, non esce niente. Invece con questo qui bianco esce lo slime. Andiamo a fare così di continuo. Allora, ho messo pausa e quello lì che dovrebbe uscire è questo. Vedete? Adesso è così, va bene. Allora lo mettete in freezer per 2 ore e dopo lo togliete. Allora, io ho fatto quello lì con lo zucchero giallo, l'ho messo sempre in 2 ore, ecco, che esce niente. Se lo prendete in mano, adesso vi faccio vedere, si scioglie completamente, quindi è inutile con lo zucchero giallo. Oppure, invece di farlo andare bianco, lo andate a fare, come si chiama, trasparente. Lo lasciate trasparente, 2 cucchiai di zucchero avete fatto in freezer, oppure 3. 2 o 3 vanno bene sempre. Io ho provato questo qui, allora nel prossimo video vi faccio vedere come è uscito. Allora noi ci vediamo nel prossimo video con le raccomandazioni di quello prima. Ciao ciao!